Siete pronti, ragazzi? Ci sono parecchie canzoni in Penny on Mars e sono tutte molto belle e orecchiabili. Però ammetto che ce ne sono due che preferisco. E non tanto per le canzoni in sé, ma per il significato che hanno nella storia. La prima è quella dell'incontro fra Sebastian e Penny. Quando i loro sguardi si incrociano, è come se nei loro cuori esplodesse l'amore. Strafighissimo, direbbe Camilla. La trovo stupenda. È perfetta, ha una bella melodia, è un pezzo semplice in cui bastano la chitarra e la voce. Benvenute matricole, questo è il Mars! La mia canzone preferita è sicuramente l'Inno del Mars. Non riesco a smettere di cantarla. È la più orecchiabile che sia mai stata scritta. Da chiunque, davvero. Per me è grandiosa. È una canzone stupenda e tutti si scatenano quando la sentono. È impossibile non muoversi al ritmo. È assolutamente la numero uno per me. È unica. Il secondo è il pezzo che Penny e Camilla cantano insieme. Si intitola Rain and Shine e parla del fatto che i veri amici restano uniti. Nessuna incomprensione potrà mai riuscire a separarli. Trovo che il video sia assolutamente fantastico. Camilla ha un ventaglio, un cappello e degli occhiali con cui sembra una vera diva. Non sono una grande esperta di videoclip, ma questo è speciale e so che vi piacerà. La mia canzone preferita della serie è Live It Up, un brano di Bachia. L'ho interpretata davanti a tutta la classe. Quindi ovviamente mi sta a cuore, è stato il mio momento di gloria come Lucy Carpenter. Ma a parte questo è una canzone molto scoppiettante e piena di vita, che ti dà energia. Ogni volta che la canto mi sento felice, ecco perché l'adoro. Ci vediamo presto e ricordate, Penny on Mars. Muah!